Bassano ciclopedonale del ponte, di nuovo chiusa, l'amministrazione dà la colpa alla ditta che fa i lavori. Parte il porta a porta di Elena Pavan, ma qualcuno riconosce in foto la mamma di una candidata. Fratelli d'Italia presenta la lista, avverte nessuna alleanza per noi a sinistra. Inizia la settimana della Dunata a Vicenza, pronti campi e cittadella, arriva anche l'elicottero. Per la Dunata degli Alpini anche Marostica si tira lucido, muri imbandierati, luci tricolori. Motociclista vola in un burrone a Pradipaldo, salvata miracolosamente dagli alberi. Festa dell'asparago a Rosà, all'insegna del gusto e del divertimento per centinaia di famiglie. Il SUEM interviene per una lite domestica, i sanitari vengono aggrediti, intervengono i carabinieri. Sconfitta il dolore per il Bassano in terra a Testina, ora a testa e play-off per i giallorossi. Buonasera e benvenuti al TG Bassano. Apriamo questa edizione con i lavori, di nuovo verrebbe da dire, sul Ponte Nuovo, perché parte della ciclopedonale è stata chiusa. Qualcuno chiede perché sia stata chiusa proprio in una settimana così importante per il turismo bassanese. Siamo andati a chiederlo proprio all'amministrazione. Da apriti sesamo a apriti pista. Eccola qui la formula magica che i bassanesi e i turisti vorrebbero funzionasse davvero per evitare disagi in città dopo la scelta di chiudere la ciclopedonale del Ponte Nuovo proprio a ridosso dell'arrivo a Bassano degli Alpini per la Dunata e del passaggio del Giro d'Italia. Insomma, volendo ironizzare, attorno al Ponte della Vittoria sembra esserci un sortilegio che non riesce proprio a tenere lontane le polemiche. Ma adesso, scava scava, salta fuori che a lanciare l'ordine di chiusura della pista ciclopedonale non sarebbe stata l'amministrazione, ma la ditta che si occupa dei lavori. I lavori, come sempre, dipendono molto dalle disponibilità e le possibilità che hanno le aziende di poter intervenire. Noi non è che possiamo più di tanto metterci la nostra parola, perché loro hanno i loro tempi. È vero che si crea un minimo di disagio, ma abbiamo sempre comunque una possibilità di passaggio prima sulla parte sud e poi sulla parte nord, per cui non è chiuso il ponte. La parte nord sarà sicuramente terminata prima del Giro d'Italia. Ma come, si chiedono in molti? Quindi questa amministrazione comunale non ha voce in capitolo? Non può anteporre le priorità della città alle preferenze della ditta? E se si parla di decisione da campagna elettorale, Zonta ribatte. I lavori possono iniziare a inizio mandato, a metà mandato, a fine mandato, ne partiranno ulteriori nei prossimi giorni. Questo è forse di quelli che partiranno quello un po' più delicato per i passaggi. E visto che il tema è dove e come passare sul ponte, il consiglio intanto è quello di ripassare, che cosa? L'italiano, prima che qualcuno dica che anche la segnaletica è da campagna elettorale. Vedremo che cosa accadrà nei prossimi giorni con l'afflusso di tantissimi turisti in città. Adesso restiamo però in tema politico, perché è cominciata la campagna elettorale casa per casa di Elena Pavan, ma qualcuno ha notato qualcosa di particolare. Toc toc, bussa alla porta il sindaco di Bassano, Elena Pavan. Parte il nuovissimo, maligna qualcuno, progetto di ascolto della città da parte della sindaca, che ha lanciato una campagna elettorale porta a porta, che più porta a porta di così non si può. Ma c'è porta e porta, c'è campanello e campanello, e poi a Bassano, bene o male, ci si conosce tutti. E un volto che compare sui social può risultare, appunto, conosciuto. Sentite cosa ha scoperto Nicola Finco. Diciamo che in campagna elettorale solitamente siamo abituati a vederne di tutti i colori, ma a tutto c'è anche un limite, insomma. Vedere che si fa finta di andare a trovare le persone a casa, quando poi veniamo a sapere che sono i genitori di candidati all'interno della lista della stessa Pavan, insomma ha anche il sapore un po' della farsa. Insomma, qualcuno potrebbe dire che con il porta a porta il rischio di giocare in casa è molto alto e che l'autogol è dietro l'angolo. E non è tutto, sono in molti a contestare infatti alla sindaca proprio una mancanza di comunicazione in questi 5 anni di mandato. Gli esempi più lampanti? Il percorso della Mazzini o quello di Santa Chiara, ma soprattutto il progetto di San Lazzaro.
i cittadini vanno ascoltati sempre durante il corso del mandato, prima e anche dopo, e quando vedo queste mosse elettorali dove, guarda caso, un sindaco uscente va a incontrare i cittadini un mese prima delle elezioni amministrative e nel corso degli ultimi 5 anni dove è stata? A proposito di questa polemica, c'è già la classica vignetta satirica che gira nei cellulari di mezza Bassano, con la sindaca che simbolicamente bussa alla porta e una risposta che non lascia spazio a interpretazioni. Su questo argomento è intervenuta anche l'opposizione cittadina, che tira in ballo naturalmente l'assenza di dialogo con la città e i grandi temi di Bassano. È curioso che dopo 5 anni in piena campagna elettorale la sindaca Elena Pavan si ricordi dei cittadini e li vada ad incontrare addirittura a casa, quando in 5 anni l'abbiamo vista pochissime volte, e soprattutto anche nei quartieri, nei consigli di quartiere, nelle riunioni. I cittadini ci riferiscono di averla vista poche volte. Siamo contenti che l'abbia scoperto adesso, non sappiamo però quanto di questo ci si possa fidare, e soprattutto abbiamo letto in un post che la prima cittadina che ha incontrato ha detto che basta cementificazioni, e quindi ci auspichiamo che abbia cambiato idea, visto che poco meno di un anno fa voleva fare un intervento da 100.000 metri quadri in un'area verde a San Lazzaro. La campagna elettorale ormai è partita a pieno ritmo, si presenta anche la lista di Fratelli d'Italia. Fratelli d'Italia si presenta e lo fa puntando su una squadra variegata che vuole proporsi come il vero centrodestra di Bassano. Una lista con Andrea Zonta, capolista, 2 consiglieri di maggioranza uscenti come Antonio Guglielmini e Gianluca Pietrosante, senza dimenticare Stefano Giunta, già vice sindaco dell'era Bizzotto, e Nicola Giangregorio, che oltre a coordinare il circolo di Fratelli d'Italia bassanese presiede anche il quartiere 25 aprile. Noi come centrodestra ci riteniamo l'unica forza coerente, perché non abbiamo dimostrato dai fatti e da quelle che sono le liste anche in appoggio, non abbiamo nessun contatto con liste di sinistra. Noi siamo aperti anche al dialogo con le altre forze di centrodestra, noi non ci siamo chiusi e arroccati, non l'abbiamo mai fatto e continuiamo a rimanere su questa linea. In lista tra gli altri anche Stefano Monegato, presidente di quartiere San Vito, Giancarlo Andolfatto, mentre la più giovane è Francesca Dincau, classe 2005, che fa da contrappeso all'esperienza di Enzo Giandesin, fresco 92enne. Ci sono esempi concreti di come questa amministrazione sia riuscita ad operare. È chiaro che c'è sempre possibilità di migliorare, ed è quello che noi vogliamo fare, uscire dagli schemi delle parole al vento e invece dare concretezza nell'agire. Fratelli d'Italia, che appoggia la sindaca uscente, vede all'orizzonte il ballottaggio, puntando a essere una delle 2 forze che si sfideranno testa a testa, magari provando a ricompattare un panorama politico troppo frammentato. La frammentazione che di fatto c'è in questo momento nel quadro politico bassanese è una frammentazione legata più ai personalismi e va recuperata in fase di ballottaggio. Insomma, manca un mese al voto, ma la campagna elettorale che vi raccontiamo tutte le sere qui nel nostro telegiornale è già piuttosto calda. Adesso cambiamo argomento, perché siamo entrati nella settimana degli alpini, la settimana della durata nazionale a Vicenza. Ci sono già le prime iniziative che sono iniziate da un bel po', ci sono già le prime cose concrete che si possono vedere dalla presenza degli alpini, ma ci racconta tutto Sharon Di Carlo in collegamento con noi proprio da Vicenza. Buonasera Sharon, raccontaci tutto. Buonasera Ferdinando, buonasera a tutti i telespettatori. Lo hai detto tu, Vicenza si sta trasformando nella città degli alpini. Sono pronte le bandiere, sono pronti i negozi con le vetrine allestite, sono pronti i cittadini ed è pronto da un bel po' il piano organizzativo. Ma questa sera vi raccontiamo il dietro le quinte e lo facciamo con Stefano Boemo, consigliere nazionale cerimoniere dell'Associazione Nazionale Alpini. Buonasera e benvenuto. Buonasera e grazie a voi dell'invito. Come sta andando allora questa organizzazione? Cosa state facendo in questo momento? Allora stiamo ultimando gli ultimi preparativi insieme anche alla Forza Armata, alle truppe alpine, per quanto riguarda proprio tutto il cerimoniale, la parte ufficiale per quanto riguarda la dunata. Sono 6 mesi che state lavorando a questa dunata? Sì, sono 6 mesi che stiamo lavorando, non abbiamo ancora finito, ma comunque dai, va bene, siamo felici e soddisfatti. Ci racconti cosa avete strutturato allora? Raccontiamolo ai telespettatori. Ma di solito si parte sempre con una base, quindi
con dei movimenti da effettuare insieme anche alle altre autorità, più che altro per sistemare anche i tuoi alpini, che saranno circa 90.000 a sfilare, quindi sono numeri abbastanza importanti. E poi praticamente anche la parte proprio ufficiale vera e propria, quindi le varie cerimonie dell'alzabandiera, di inaugurazioni, eccetera. Quante persone sono attese in questi giorni? Questo è un numero sempre bello da dare, no? Come presenze noi crediamo superiore ai 400.000 in 3 giorni. Sì. Tantissimi. Tanti alpini e non solo, anche amici degli alpini e anche tutta quanta la popolazione che vuole fare 3 giorni diciamo così, di festa alpina. Sì. Io ringrazio Stefano Buemo. Ferdinando, Vicenza, ve lo stiamo raccontando, appunto si sta trasformando in cittadina alpina. Questa mattina è arrivato anche l'elicottero militare, lì per noi c'era Luisa Bertini, vi lasciamo con il servizio e vi restituisco la linea. Fervono i preparativi qui a Campomarzo per l'allestimento di quella che diventerà la cittadella degli alpini. Tutto stamattina è partito prestissimo con l'arrivo dell'elicottero dell'esercito italiano. L'elicottero del 4° reggimento Aves Alter di Bolzano è atterrato a Campomarzo per dare vita a quella che diventerà la cittadella degli alpini, cuore di quello che sarà di fatto lo spazio espositivo per mezzi ed equipaggiamenti dell'esercito italiano e per tutte le attività e le specializzazioni della protezione civile ANA e della sanità alpina. Verrà allestita la cittadella degli alpini, divisa in 2 parti, una parte militare e una parte dell'associazione alpini, che vede la protezione civile, tutte le attrezzature che fanno loro, l'associazionismo che appunto viene impiegato dall'ANA. Per quel che riguarda noi come esercito italiano, siamo qua schierati con le truppe alpine, ovviamente quelle che sono le specialità nostre da montagna, quindi qui si potrà vedere l'addestramento sulla palestra di roccia, quindi quello che fanno i nostri alpini per addestrarsi in montagna, una simulazione di quello che è l'attività addestrativa, i nostri equipaggiamenti, i nostri mezzi ovviamente, quelli che utilizziamo normalmente. C'è la parte bonifica del territorio con il reggimento Eugenio, che è molto importante, specialmente con gli ordini bellici che vengono ritrovati in tutta Italia. Ci sono la parte di supporto, quindi la parte logistica, la parte di artiglieria, e ci sarà la parte storica col Museo Storico degli Alpini di Trento, c'è l'Istituto Geografico Militare, quello che ci fornisce le cartine, le mappe geografiche dove noi operiamo, possiamo fare le cose in tutte le nostre attività. E poi ci sono le nostre specialità sia alpine in quanto tale, quindi nostre attrezzature, mezzi di nuovo tipo, equipaggiamenti, il nostro reggimento di cavalleria, che appunto è il nostro reggimento che da 2013 è presente alla Brigata Alpina Giulia, e quindi potrete vedere quello che fa un alpino, un soldato dell'esercito italiano, nella fattispecie in questo caso delle truppe alpine, in addestramento in attività normale. Sabato l'avvio ai lavori da parte dei volontari della Protezione Civile ANA con la posa delle recinzioni nell'area dove saranno esposti al pubblico i mezzi utilizzati dalla Protezione Civile ANA, come i moduli idrogeologici ad esempio usati nell'ultima alluvione a Vicenza, ma non solo. Ci saranno tutti i nostri mezzi, saranno allestiti, ci saranno anche dei video, delle dimostrazioni sulle attività che vengono fatte come protezione civile, ma ci sarà anche l'ospedale da campo nostro, dove ricordo che è l'unico ospedale in Italia che è anche aviotrasportabile, quindi avrà e sarà operativo in tutti i sensi, non solo come dimostrazione ma anche come propria attività operativa sul territorio. Non solo Vicenza, ma anche il Bassanese si prepara all'arrivo degli alpini. Marostica agli alpini, un legame lungo ormai più di 100 anni, quasi 101 per la precisione. La città è sede di sezione e l'associazione alpini ha ricevuto l'anno scorso la cittadinanza onoraria. Questi sono giorni di festeggiamenti per la città che si prepara alla Dunata Nazionale in programma a Vicenza, a pochi chilometri di distanza. Con orgoglio Marostica dunque ha imbandierato tutto il centro e tutte le frazioni e sarà imbandierata a festa anche la strada che collega Vicenza con Bassano. Venerdì sera e sabato mattina in piazza si esibiranno 2 fanfare, mentre il castello sarà illuminato e tricolore per tutta la settimana e l'effetto è già di grande spettacolo ed emozione. Infine ci potrebbe essere una sorpresa con i fuochi d'artificio dal castello superiore. Insomma, una Dunata degli alpini vissuta e preparata con orgoglio e spirito di appartenenza. Una settimana importante per le Penne Nere, una settimana importante anche per Rete Veneta. Ogni sera collegamenti, approfondimenti su quello che si sta preparando per la Dunata, poi il racconto dei giorni clou con dirette, edizioni straordinarie fino alla giornata campale di domenica. State con noi. Ma adesso rimaniamo a Marostica perché c'è stato un pauroso incidente a Pradipaldo.
Spettacolare incidente a Marostica che ha coinvolto una motociclista che è rimasta ferita. Lungo l'SP72 a Pradipaldo di Marostica, i vigili del fuoco sono intervenuti per soccorrere una motociclista caduta e poi sbalzata fuori strada in un dirupo a 6 metri sotto il piano della strada del nono tornante. La caduta della donna, che faceva parte di un gruppo di altri motociclisti, è stata attenuata dalla presenza di vegetazione nel burrone. I pompieri, arrivati da Bassano del Grappa, con il personale SAF, Speleo, Alpino, Fluviale, hanno raggiunto la donna e le hanno prestato i primi soccorsi insieme ai sanitari del SUEM 118 che sono stati messi in sicurezza e calati vicino alla donna. La motociclista, di nazionalità austriaca, dopo essere stata stabilizzata, è stata posizionata su una barella e calata per ulteriori 50 metri fino alla strada sottostante, dove era presente l'ambulanza che l'ha trasferita all'ospedale di Bassano del Grappa. Sul posto i carabinieri per i rilievi del sinistro. Le operazioni di soccorso sono terminate dopo un paio d'ore. Cambiamo argomento, passiamo a Bassano per una segnalazione che ci arriva dal centro. Non c'è pace in Viale delle Fosse, dove il sottopasso pedonale è nuovamente al buio. Ecco le immagini che ci ha mandato un telespettatore di Rete Veneta indignato e un tantino impaurito dalla prospettiva di attraversare il sottopassaggio in piena oscurità. Il collegamento era già stato segnalato dai cittadini perché era stato preso d'assalto dai teppisti qualche tempo fa, ma con questo buio neanche un writer esperto potrebbe utilizzare le sue bombolette spray. E anche voi potete segnalare situazioni simili, degrado, ma qualsiasi cosa che non va davanti a casa vostra, al numero di WhatsApp 340 321 8379 o a redazione @reteveneta.it. La porteremo come sempre all'attenzione di chi di dovere. Adesso cambiamo ancora argomento, andiamo a Rosà per la festa dell'asparago. Dalla terra e dalle mani, dalla ricchezza della terra allo scrigno di chi raccoglie e custodisce una delle grandi eccellenze del territorio, l'asparago bianco di Bassano DOP. Una folla di gente, di famiglie, di bambini ha riempito Parco delle Rose per la 38esima mostra concorso dei mazzi più belli. Ma la domenica è stata ricca di eventi, di associazioni, di artigiani, di commercianti e di istituti scolastici, racchiusi in un grande abbraccio nel cuore di Rosà. Dalla terra e dalle mani è una manifestazione che coniuga i prodotti della nostra terra, in particolare l'asparago bianco DOP di Bassano del Grappa, ma anche i prodotti dell'artigianato e dei nostri commercianti, quindi i prodotti del lavoro. Un ringraziamento particolare va a tutti i volontari che supportano questo, la Proloco in primis, il nuovo direttivo che da poco si è insediato e un quasi centinaio di persone che sono indispensabili per la buona riuscita. Una manifestazione realizzata in collaborazione con il Consorzio per la tutela dell'asparago bianco di Bassano DOP, la cooperativa La Tradizione, la Proloco, il gruppo Alpini di Rosà, Confartigianato e Confcommercio. Abbiamo avuto la fortuna di avere 12 ruote in gara e abbiamo anche nei primi 3 classificati avuto delle bellissime ruote con dei bellissimi asparagi. E il vincitore, Mario Sartore, non nasconde la sua emozione. Siamo partiti una quindicina d'anni fa, così magari forse per scherzo o per gioco, non lo so. E da là è nato tutto e raggiungere questi traguardi qua, oltre che segno di orgoglio, ripeto, e di soddisfazione, è indice che siamo sulla strada giusta. Presenti anche gli studenti di Irigem con la postazione Trucca Bimbi, un gazebo preso d'assalto dai bambini. In questa giornata dedicata agli asparagi abbiamo le ragazze della sede di Bassano del Grappa, del settore benessere, che si stanno cimentando nell'arte del Trucca Bimbi e delle trecce. Tante bambine e anche tanti bambini si stanno divertendo assieme a loro. È bellissimo vedere l'interesse che c'è per l'arte del trucco e dell'acconciatura. Passiamo allo sport con l'hockey femminile che arriva a Bassano. Il Palau Broker di Bassano del Grappa ha ospitato un torneo di hockey femminile nel fine settimana. Il Bassano Hockey 1954, infatti, ha organizzato il primo torneo, le 5 Leonesse, a carattere nazionale, interamente dedicato a squadre femminili, composte da giocatrici nate fra il 2012 e il 2015. Oltre al Bassano Under 13 femminile, erano presenti altre 3 squadre, provenienti da Novara, in Piemonte, e dalle città emiliane di Correggio e Scandiano.
Lo scopo del torneo era quello di far giocare delle squadre interamente femminili tra di loro. Questo sport, non essendo ancora molto conosciuto e praticato fra le bambine, ha infatti la maggioranza delle squadre femminili che giocano in campionati locali con squadre formate quasi esclusivamente da maschi. Comunque a Bassano il movimento anno dopo anno sta crescendo. Il settore giovanile ormai conta una ventina di bambine e il torneo ha visto la partecipazione di quasi 40 giocatrici suddivise fra le 4 squadre. La volontà della società è stata quella di far capire che questo sport è molto adatto anche alle ragazze, soprattutto perché, essendo uno sport di squadra, trasforma i singoli in un gruppo. Il Bassano presentava l'età media più giovane del torneo, che è stato vinto dal Novara, che ha battuto il Correggio nella finalissima, mentre il Bassano è arrivato terzo, battendo nella finale, terzo o quarto posto, la rotellistica scandianese, dopo una partita molto combattuta e finita ai rigori. Sempre per lo sport il Bassano perde, ma con vista sui playoff, diciamo. KO ininfluente per il Bassano, che perde 2-0 contro l'Este, avendo già in tasca però il pass per i playoff. Peccato solo per l'avvio di gara, quando i ragazzi di mister Pontarollo sembrano difettare di concentrazione, concedendo 2 gol ai padovani al terzo e al quinto minuto, e così la partita perde quasi subito di significato. Adesso testa e gambe sono appunto ai playoff, che tuttavia non mettono in palio una promozione, bensì un ipotetico miglior piazzamento in ottica dei ripescaggi. Intanto arrivano altre sentenze dai campi. Il Rosà retrocede matematicamente in prima categoria. L'Eurocassola impatta 0-0 in casa del Camisano nell'andata del play-out di eccellenza e domenica gli basterà non perdere per salvarsi. Parapiglia per una lite domestica a Piombino Dese, dove sono intervenuti anche i carabinieri. Vediamo il servizio. I sanitari erano intervenuti in casa sollecitati dall'ex marito per assistere una 42enne di origine greca. Lei li ha aggrediti e per questo sono dovuti intervenire anche i carabinieri. È successo a Piombino Dese, nell'Alta Padovana, dove una donna in stato di alterazione ha litigato per futili motivi e ha aggredito l'ex compagno, che per calmarla e verificare il suo stato di salute ha contattato il 118. I medici intervenuti però sono stati anch'essi aggrediti dalla 42enne, tanto da richiedere l'intervento di una pattuglia dei carabinieri. I militari, arrivati sul posto, hanno aiutato i sanitari a riportare la calma nella casa e a far ravvedere la donna, che è stata accompagnata per le cure del caso all'ospedale di Campo San Piero, dove si trova ora ricoverata. Dopo di noi alle 21:15 una puntata decisamente interessante di Focus. Saranno ospiti Pietro Dalla Libera, Marco De Blasis, Annalisa Nalin, Stefano Pelloni, Simonetta Rubinato, Giuseppe Saccà e Stefano Trubian. Questa era l'ultima notizia del nostro telegiornale. Vi ringraziamo per essere stati con noi, vi auguriamo una buona serata e come sempre vi lasciamo al meteo.